Ciao a tutti, sono Davide. Oggi assieme a Franco prepareremo il salame di lingua. Salame di lingua. Attenzione! Questo canale non è adatto a chi ha problemi di colesterolo, glicemia o di pressione alta. Buona visione! Allora, è una preparazione che non ho mai fatto. Una cosa nuova per me, una cosa del tuo paese, Esatto, dico bene. una specialità Spiegaci. È una specialità che fanno a San Benedetto Po, dove abito io, praticamente in un salumificio. In prossimità di aprile c'è una ricorrenza che fanno proprio questa tipologia di salame, no? Ne fanno in 3 versioni, noi oggi ne faremo in 2, perché tanto si vede, no, qual è la lavorazione, quindi Quindi è una preparazione un po' curiosa dove all'interno ci andremo a mettere la lingua. Vi ricordo che Franco ormai lo conoscete perché abbiamo già fatto diversi video insieme, curatore di 2 pagine Facebook molto importanti che trattano di salumi fatti in casa, quindi poi vi lascerò il link sotto, sono 2 belle pagine, quindi andate a darci un'occhiata. E adesso, se ci vuoi dire le dosi, io sono curiosissimo. allora praticamente ci sono 5 lingue, sono 1,5 kg. Lingua di suino. Lingua di suino, assolutamente. 1,5 kg di carne e il 20% di pancetta. Allora è 1,5 kg Di carne, allora io ho preso la fesa e un po' di cocco. quindi 1,5 kg fra tutti e 2. Esatto, tanto per avere 7,50 e 7,50. un po' di grasso perché è un salame che va cotto. E la pancetta? La pancetta sono 6 etti, perché praticamente dalla somma ci va il 20% di pancetta, tanto per renderla. Quindi sono 1,5 kg, 1,5 kg sono 3 kg più 6 grammi, 600 grammi di pancetta. Va bene, allora come mi diceva vuole macinata prima la lingua, dico bene. Esatto, vuole macinata, allora andremo macinata con la piastra del 18. Noi non ce l'abbiamo, ci arrangiamo un po' come possiamo. Abbiamo la svasata, quella che serve per rompere le cotiche. Esatto, che è questa qua, vi faccio vedere. Ha i buchi larghi che si utilizza anche per fare il cotechino, dico Esatto, bene. esatto, per rompere le cotiche. Vado a montarlo, quindi andremo a macinare una volta la lingua Esatto. con questa misura e poi il resto lo maciniamo Normalmente con l'8. con l'8, 8 mm, Esatto. quindi allora posso già andare io. Quindi macino le lingue una volta sola. Esatto. Facciamo partire. Via candela. Sì, la carne della lingua deve rimanere grossolana e quando si va a cuocere si deve vedere proprio il pezzo di lingua dentro. Siamo perfetti. Sì. Occhio a questa piastra qua, se ce l'avete, di non metterci le dita dentro perché dal davanti entrano le dita, sì. è pericolosissimo. Quindi adesso smonto la piastra e monto l'otto e andiamo a macinare la carne. Se tu me la vuoi tagliare a pezzettini. Pronti, guarda, il coltello questo qua. Allora, adesso maciniamo tutto con l'otto, tutta la carne. Non abbiamo detto che la lingua non è presa e macinata. Ecco, allora la lingua quando si prende va lavata bene sotto il rubinetto, va lasciata circa un paio d'ore nell'aceto per dargli una bella disinfettata e poi dopo vuole messa a marinare, almeno 24 ore. Adesso vi faccio vedere, quando si mette a marinare la lingua ci si fanno dei tagli, perché con la pelle dura che c'è all'esterno se non si fanno i tagli l'aroma non entra mica. Si mette a marinare con sale, aglio, pepe. Io ci ho messo dentro un goccino di grappa, rosmarino in polvere e un pochino di conce e miglia. L'ho lasciata lì praticamente una giornata intera, in maniera che prenda l'aroma. Bene, adesso c'è da fare la concia. E gli facciamo. Bene, allora adesso una volta che abbiamo macinato il tutto, vedete, Esatto. con le varie differenze di taglio, di granulometria, esatto, andiamo a preparare la concia. Esatto. Allora, intanto che lui apre il vino, abbiamo preparato le dosi. Questo qua che vino è un lambrusco. È sempre l'ambrusco, Lambrusco io ci porto mantovano. solo esclusivamente l'ambrusco mantovano. Questo è un Piafoc, si chiama proprio Piafoc. Perché prende fuoco. Ma gli hanno dato questo nome qua strano, però è molto carino. Allora, abbiamo fatto che percentuale di sale? Allora, abbiamo fatto il
24 grammi per chilo. 24 grammi, quindi sono 71 grammi circa. 71 grammi di sale medio marino, Esatto, e qua e abbiamo- 7 grammi di pepe macinato fresco. Esatto, Ok? più o meno. Queste sono le dosi. E poi andiamo a Allora, preparare l'aglio non lo metto dentro perché ho messo a marinare la lingua. la lingua con l'aglio, dopo diventa troppo... Esatto. Andiamo dentro... Aspetta, questo qua è quello da mettere qua, no? Sì. Ah, questo qua è quello per noi, no? Cominciamo bene perché... lo sapevo che andava a finire così, ma sai, Giorgino ci ha dato un input. Beh, insomma, è tradizione di una volta. Salute! Salute. Buono! Ti ho detto che ti porto dei Lambrosini che non sono male. Oh, questo qua è buono, davvero. Beh, anche gli altri, però questo qua... Questo qui ha ricevuto delle belle critiche. Vabbè, poggiamolo qua. Allora, Prendo anche un po' di noce moscata perché gliene diamo appena un pizzichino. intanto vado a pareggiare Sì. E la mettiamo dentro assieme. in tutto. Esatto. Noce moscata quanto ce ne metti? Mezza, Tu neanche. lo sai che io sono allergico alle spezie, per me meglio di sale e pepe non c'è niente. Dopo sono tutti aromi che per me, mio modo di pensare, coprono solo il sapore della carne. Quindi c'è la gente che spezia talmente tanto che non si sente neanche il sapore della carne. Proprio una grattatina. Proprio una grattatina. Mescolata. Vado. Vi ricordo che questo non è un salame che va stagionato, è un salame che va cotto. Quindi è un salame particolare. Una volta che l'abbiamo preparato deve rimanere fermo. Un 4-5 giorni 4-5 perché giorni. prenda, diciamo, l'aroma vero e proprio. Mettiamo un goccino di vino. Bene. Iniziamo a mescolare, no? Sì. Ora qua ci sono 3 versioni. C'è questa qui che è macinata a mo' di salame. Come abbiamo fatto vedere. Esatto, dopo c'è la versione con il salame con dentro la lingua intera e c'è la versione con il salame fatto così con l'aggiunta di cotiche. Ah, ok. Quindi ogni sua famiglia, nel mio paese ha il suo modo di farselo, no? E come se lo fa come gli piace di più, se lo fa. Adesso questi qua sono 3,6 kg, no? Abbiamo detto? Sì. Faremo 2 salami da 1 chilo 3,6 kg, 1,7 kg. 1,7 kg, 1,650 kg, 1,750 kg. Quindi bisogna che quando andiamo a insaccare Ci sia il budello. Quindi noi abbiamo detto che usiamo un budello di manzo. esatto, una manica di manzo Una manica da, di manzo. da 120, dopo c'è chi le chiama in una maniera, chi nell'altra, ma un cieco di manzo da 120, insomma chiamatelo come volete. Comunque è una manica. Allora, ha detto cieco. È cieco perché il budello da un lato è chiuso. È chiuso. Ok, non è legato, Esatto. è proprio chiuso. Quindi quanto sono lunghi? Possono essere lunghi anche 1 metro, 1,20 m. 1,20 m. 1,20 m per un calibro di Di 12 120 cm. 12 cm. Esatto. Allora, intanto che tu macini, intanto che tu impasti, Guarda, io siamo- vado a prendere la insaccatrice. Boh. Allora, intanto che lui prepara i budelli, come dicevamo, sono budelli che vengono acquistati. Io li prendo sempre alla Labonat di Quistello, c'è il mio amico Marco che me li dà. E le maniche grosso modo sono fatte così. Io le ho lavate ovviamente con Esatto. acqua aceto, ok? Tenute a mollo. Tenute mollo una notte nel vino e risulta così. Solo vino, niente aromi, niente. No, niente. Queste qua non hanno odori. No, assolutamente, sai, proprio Bene, faccio sentire no. testimoni. Il budello grosso non si rompe mai. Assolutamente. Si fa senza anche bucarlo perché tanto va cotto, lo bucheremo dopo poi alla fine.
che salciccione, Bene, boh. Adesso noi lo andiamo a dividere a metà, circa. Ti piace come misura? Molto, bella misura. Bella, eh? Andiamo a legarlo. Quindi avete visto da questa parte qua È cieco. è cieco perché non ha legatura, finisce il budello insomma. Esatto. Questo qui. Andiamo a fargli l'altro nodo qua, in maniera che non morisca. Questo è un budello che va bene anche per il salame di Milano. Su qui va bene a far tutto. Va bene. Sì, ce n'è uno che è un po' più piccolino, va bene. Meno, Sì, ma... Vedo che sei pratico, quindi Boh, pratico, io sbrodolo, cioè non è che questo qui non è mica il mio lavoro. Mi piace, sono appassionato, mi piace la salumeria. sì. Ok, adesso andiamo a dividere qua. Adesso gli andiamo a dare dei nodi a strangolo o li mettiamo in rete? Come vuoi tu. Andiamo a dare dei nodini, nodino alla Davide, ok? Facci dei tagli. Le asole. Iniziamo dal mezzo, no? C'è il plexiglass che io non sono abituato sul plexiglass, io sono ancora un tradizionale, a me piace il legno, piace. No, questo è Teflon Sì, alimentare, sì, è attenzione, vero, sì. perché il plexiglass... Mi sono sbagliato. Ecco. No, perché noi ci guardano e dopo commentano male. Questo è Teflon alimentare. Alimentare. Tra l'altro anche ultra costoso. Esatto. Perfetto. Basta. Lui è già a posto. Allora, l'altro lo mette dentro la rete. Mettiamolo in rete. Non tutti hanno un tubo per infilare gli arrosti o i salami come questo, quindi io vi consiglio di prendere una bella bottiglia. Per esempio questo qua andrebbe in una bottiglia dell'acqua San Benedetto, per dire, che è da 2 litri, scusate la marca, comunque era quella bottiglia un pochino più grande. Cosa ci dovete fare? Infilate la rete dentro alla bottiglia, no, chiusa, che è bella sostenibile. La rete ve la fate regalare dal macellaio, che tanto un pezzo ve la regala. Poi ci tirate via il collo della bottiglia, lo tagliate proprio via, infilate dentro il salame e poi lo tirate fuori tirando anche la rete. Esatto. Ok? Semplice, è una cosa fatta in casa. Questo è più comodo perché non costa delle cifre no, esagerate. però sai, in caso è un accessorio che è un po', non tutti hanno. un po' rompe le balle, diciamo, ecco. Però sì, se uno è amante della salumeria fatta in casa, è un accessorio che deve avere comunque. Allora, io sono andato a fare il nodo, Sì, per non farlo uscire. esatto, per non farlo uscire. Lo infilo da dietro. Voilà. Il gioco, Visto che non è neanche scivolato. il gioco è quasi fatto. Ok, questo Sì. qua lo poggiamo qua. Anche perché è un arrosto che vuole cotto. Adesso Franco ci dirà come e quando. Lo vado a chiudere anche qua. Essendoci la lingua che è un quinto quarto molto muscoloso, Esatto. andrà cotto, almeno a mio parere, non ad altissima temperatura, pian pianino, Esatto. e poi Allora, magari alla fine darci una colorata dando... c'è da fargli un po' di buchi, ok, con un pungiago, con un stuzzicadente. Sì. Così si fa. L'ideale sarebbe avvolgerlo nella carta da forno e poi nell'alluminio. ok? Sì. Si appoggia in una padella dentro il forno e andrebbe ricoperta dalla cenere. Quella sarebbe la sua cottura, La cottura originale. o la sua cottura originale. C'è chi lo cuoce a vapore, c'è chi lo cuoce d'acqua, però la sua vera tradizione sarebbe coperto con la cenere. Avete Sì. cotto con la cenere un paio d'ore, almeno a 180-200 gradi.
qui si cuoce, si passa, rimangono i suoi succhi dentro e quando è raffreddato lo andate a tagliare e avete un salume. Ammettiamo che non è il giorno della cenere, no? In chiesa. Se uno non ha la cenere, comunque 180 è una volta Allora, se non c'è coperto da 2 carte, quindi 180. Allora, io consiglio di cuocerlo. Sì. Perlomeno di farlo a vapore. Dopo, se uno vuole farlo al forno, secondo me si secca troppo la parte sopra. Capito? Cioè, fatta al forno va bene con la cenere. Se non avete la cenere va bene. Va cotto come il cotechino. Esatto, cotto come il cotechino, sino anche il vapore. Quindi adesso noi andiamo a fargli dei fori. Quindi si parla di 3-4 ore di cottura. Allora, questi qui sono piccolini, secondo me 2 ore, 2 ore e mezza sono abbastanza. Perché dopo si fanno delle misure, dei calibri anche molto più grossi, dipende uno dalle necessità che ha. Comunque, Questo è quanto? questo qui è quanto. E questa è la prima versione. Adesso andiamo a fare la seconda versione. Con la lingua intera. Con la lingua intera. Andremo a infilare la lingua dentro nella manica. Allora, versione con la lingua intera dentro al salame è praticamente simile. Lasciamo stare che non si macina la lingua, perché io ce l'ho con la cotica, non si sa. Andiamo a macinare la carne. Vi diciamo le dosi da poter riempire, diciamo 2 salami. Esatto. 2 salami con 2 lingue, quindi ci sono 2 lingue. Sì. La carne che è metà coppa e metà fesa di maiale, Esatto. quindi carne buona. Esatto. La fesa è una carne molto pregiata e la coppa che è un po' più grassina. Abbiamo quanto peso? Allora sono 1,5 kg di lingue, facciamo 1,5 kg di carne tra coppa e fesa e il 20% sempre di pancetta. Quindi sono 3 kg. 3 kg e 2 etti di pancetta. Perfetto, vado a macinare. Esatto. Maciniamo una volta con la piastra dell'otto, la lingua no naturalmente. Esatto. Allora, una volta macinato il tutto andiamo alla concia. La concia più o meno uguale a quella di prima. Esatto, sono circa 80 grammi di sale e 8 grammi di 8 pepe. grammi di pepe e una grattatina di noce moscata. grattatina di Quindi noce moscata. le dosi delle spezie sono sempre quelle dei primi 2 salami, diciamo. Esatto. Quindi proprio 2 o 3 grattatine di noce moscata, poi dopo voi potete fare Sì, a vostro gusto. Ve la potete personalizzare come volete. Certo. Mescoliamo il tutto e poi dopo andiamo a... I video sono illustrativi, ma è giusto che ognuno si personalizzi Certo, proprio la è propria... solo per dare l'idea, poi Solo dopo ci per sono dare tante l'idea. sfaccettature. Esatto. Per dire, io questo qua del salame con la lingua non lo conoscevo proprio, veramente, ne ho visti di tutti i colori di salami, ma con la lingua non l'avevo mai pensato. È una E specialità. anche specialmente con la lingua intera. Esatto. Naturalmente la lingua, non l'abbiamo detto, però la lingua intera è stata marinata assieme alle altre Insieme alle altre. 24 ore, è stata messa in aceto, Esatto. vino, Sale, pepe, aglio. E niente, è stata messa anche un po' di rosmarino secco, insomma, ci aggiungete le spezie che più vi piacciono, cioè, potete marinarla come volete. in 24 ore. In 24 ore. E andiamo a mescolarla. Quindi si mescola bene, si impasta bene finché non fa il filo. Esatto. E poi siamo pronti a budellare. Naturalmente adesso io preparo le seccatrici. Allora, naturalmente la carne è stata impastata bene, vado a inserire tutto nel mio cilindro. Adesso questo cilindro qua contiene 3 kg di carne, direi che ci sia tutto tranquillamente. Allora, siamo pronti per insaccare, naturalmente sempre il cieco. Esatto, sempre cieco. Adesso sono curioso di vedere come ci picchi dentro la lingua. Di maiale, Allora, la lingua è bella cosa fargli dei tagli come prima per fare, diciamo, per la marinatura. E in più serve anche per quando viene messa dentro nel budello, perché va a stringere e si va proprio a compattare. Quindi facciamo qualche tagliettino in più, in maniera che proprio la carne entra dentro in queste fessure qui e la fetta non si stacca mica quando l'andrete ad affettare. Ha più grip. Esatto, ha più grip. Proprio la sua funzionalità è questa qui. In tanti dicono, ma come fai a infilare dentro un pezzo intero? Guardate, è molto semplice. La parte più spessa gli si fa un'asola, ok? Fa una piccola asola, una piccola tasca. Poi ci infilate dentro l'acciaino. Non c'è trucco, non c'è inganno, ok? Avete visto? Se non avete l'acciarino va bene anche un cucchiaio di legno. Perché è meglio l'acciaino, perché c'è il suo strumento apposta in vita che è fatto sostanzialmente così, però ha 2 unghie in fondo. Questo qui invece voi basta che andate a fare un piccolo taglio nella parte finale
dalla parte più grossa, gli infilate dentro l'acciaino e voi infilate dentro nel budello È in fila. boh, proviamo. Sì. Noi adesso andremo a mettere un po' di carne in fondo, ok? Perché non è che la lingua deve essere subito Presente. Esatto. Vai. Buono. Vedete? Un po' di carne. E lo mando. Sì, adesso perché c'è la manica che è lunga. Ok. Bene, allora c'è da dire che va sempre infilata la parte più grossa della parte finale del budello, ok. perché se infilate la parte più stretta quando andate a mettere dentro la carne la spinge fuori, ok? Allora adesso andiamo a tagliare qui grosso modo e adesso pian pianino andiamo a riempire, ok? Ci giriamo attorno piano piano, vai pianino, pianino, dai pure, dai pure, boh, qui c'è dentro la lingua, ok? Andiamo a fare solita micatina. Comunque anche questo qua è il salame che vuole cotto, quindi, Sì. Non c'è bisogno di fare delle gran robe. quindi lo metteremo in rete che è più comodo Sì, sì. Adesso comunque una legatina gliela vado a dare lo stesso. Tanto per... per metterlo in forma. Esatto, esatto. Non so neanche se fargli una legatura, come facciamo una legatura normale da salame. Sì, O lo sì, metti- sì, ah? sì. Facciamo una legatura normale da Sì. salame. Allora, nodo normale, andiamo a dare un'altra legatina al nodo. Ok. Un'altra, mettiamo dentro. È più comodo. Sì. Anche se la detesto, però Avete visto? Semplicissimo farli. Basta vedere, basta sapere come si fa. E dopo, così. Assolutamente. Allora, ripetiamo la cottura. Carta da forno. Allora, 4-5 giorni in frigo insaporire. che si insaporiscono. Poi siete pronti per la cottura, quindi carta da forno, carta stagnola. E se volete fare al forno con la cenere. la cenere sarebbe il suo di d'amore. Ok, oppure li mettete al vapore 2 ore e mezzo. Esatto. 2 ore e mezzo al vapore, forati naturalmente con uno stuzzicadente o un forino. Esatto. Così. E poi dopo vanno serviti come diciamo il cotechino. Ecco. Esatto. Io lo lascio raffreddare quando lo faccio, Ah. perché così rimane la fetta bella. Bella E intera. poi dopo gli do appena una scaldatina nel forno e è uno spettacolo da vedere sta bella fetta qui con al centro la lingua. Sì, è come guardare la coppa di testa. che c'è. Esatto. Senti, un brindisi, grazie Sì. per l'intervento, alla vostra salute. Non li possiamo cuocere perché purtroppo io devo andare in ferie e 5 giorni non ce li ho e quindi Niente, magari no. vi faremo vedere il risultato in un altro video dove faremo degli assaggi della roba che abbiamo preparato. Esatto. Nel frattempo vi do uno spoiler del prossimo video che sarà la prossima settimana, che faremo il salame con dentro il filetto, dico bene? Esatto, la soppressina con dentro al centro il filetto. Di maiale. Ok, va bene. Allora, vi ricordo che intanto se il video vi è piaciuto mettete un mi piace, iscrivetevi al canale e seguitemi anche su tutti gli altri social che trovate linkati qui sotto. Qui sotto vi lascio anche i link delle 2 pagine Facebook dove potete trovare anche Franco, ma Esatto. Franco risponde tranquillamente anche sotto ai commenti del video, quindi se volete Assolutamente sì. chiedergli qualche cosa anche un po' in generale, insomma, tanto lui ci
c'è tempo. Bella questa. Tanto lui c'è tempo e risponde. Quindi ti ringrazio, grazie della visita e grazie della tua esperienza, insomma, di questa novità che io non conoscevo. Direi che ci possiamo vedere tranquillamente al prossimo video. Un saluto da Davide e Franco. Ciao. Ciao.